Sinistra 4, più, apre 5, 50, sinistra 7, mossa, in destra 6, mossa 6, ripeto, mossa 20, sinistra 3, più, 3 ripeto, più, 50, e sinistra 4, corta, in destra 5, corta 5, ripeto, corta 50, e sinistra 4, più, 4 ripeto, più, corta 50, e destra 2, più, 2, più, lascia in destra 3, più, e subito sinistra 4, lunga, chiude, 3, più, 4, lunga, ripeto, chiude, 3, più, in destra 3, più, corta 3, più, ripeto, corta 20, e destra 4, corta, in sinistra 4, più, per sinistra 4, in destra 5, lascia, 5, ripeto, lascia, per ritardo a destra 4, più, mossa, per sinistra 7, 50, e sinistra 4, più, esci, mossa, 4, più, ripeto, esci, mossa, 50, e sinistra 5, più, 50, e sinistra 7, per destra 4, meno, chiude, in sinistra 3, più, 4, meno, chiude, ripeto, in sinistra 3, più, per destra 2, più, 2, eccola, più, in destra 3, 20, e sinistra 7, per dosso, sinistro 20, dosso, in destra 4, più, 4 ripeto, più, 50, sinistra 3, più, che gira, 3 più, eccola, che gira, e sinistra 4, più, meno 3, 200, e torno Antone, sinistro, gira, torno Antone, sinistro, ripeto, gira, in destra 2, gira lunga, 2, ripeto, gira lunga, 200, e destra 3, chiude, 3, ripeto, chiude, 100, destra 7, 20, sinistra e destra 6, vai, e subito sinistra 5, più, in destra 4, in sinistra e destra 4, per sinistra 4, più, 4, ripeto, più, corta 50, sinistra 7, salta, 20, sinistra 4, più, per sinistra 5, in destra 4, che chiude, 4, ripeto, che chiude, 100, e sinistra 4, più, apre 5, ed esci, di dosso, vai, 100, ritardo a poco, destra 2, più, 2, ripeto, più, lunga, in sinistra, 7, chiude, 6, su dosso, 50, sinistra 3, 50, ripeto, sinistra 3, meno, 7, 50, ed osso meno, in destra 3, che chiude, 3, ripeto, che chiude, 20, e sinistra 4, più, in destra 5, su dosso, 50, sinistra 3, più, esci, dosso, subito, destra 6, 2, tempi, in sinistra 4, più, 4, ripeto, più, su dosso, 50, e destra 4, meno, in sinistra 3, sporca, 3, sporca, lunga, per, destra 3, più, 3, ripeto, più, per, sinistra 2, più, 2, ripeto, più, lunga, per, sinistra 2, più, corta, 2, più, ripeto, corta, in destra 2, lunga, sì, lo attacco, 2, lunga, 20, tutti e due, sì, tutti e due, sinistra 4, gira, 4, ripeto, gira, 50, e destra 1, 1, ripeto, più, 1, ripeto, più, corta, 100, forse con acqua, sinistra 7, per, sì, tutti e due, per, verso dritto, 100, sinistra 4, lunga, 100, sinistra 7, 50, destra 3, più, no, 3, più, ripeto, no, in sinistra 3, più, 3, ripeto, più, apre, 100, e destra 3, gira, 3, ripeto, gira, per, sinistra 3, più, 3, ripeto, più, 100, e destra 2, più, tu eccola, più, per, sinistra 3, più, 100, in ritarda, destra 2, gira, ritarda, ripeto il 2, che gira, per, destra 4, tieni, per, inversione sinistra, per, inversione destra, per, inversione sinistra, in, destra 3, più, 20, sinistra 2, subito destra 5, subito il 5, lunga, per, sinistra 3, in, destra 3, sporca, 3, ripeto, sporca, in, sinistra 3, in, destra 2, lunga, 50, sinistra, sinistra, in, sinistra 2, apre, 2, ripeto, apre, 100, destra, sinistra 5, più, mossa, 50, e destra 5, meno, in, sinistra 4, meno, mossa, in, ripeto, sinistra 4, meno, mossa, per, destra 2, più, gira, no, 2, più, ripeto, gira, no, per, destra 4, corta, per, sinistra 3, più, 3, ripeto, più, in, sinistra 3, più, ancora, in, destra 3, più, 3, ripeto, più, per, sinistra 2, più, 2, ripeto, più, apre, 20, e sinistra 2, più, che gira, per, destra 2, più, 2, ripeto, più, 20, e sinistra 3, più, corta, in, destra 3, più, e subito, sinistra 3, più, corta, per, destra 5, in, sinistra 4, più, 50, stacca, tornantone, destro, subito, sinistra 3, più, subito, ripeto, 3, più, in, destra 4, 20, sinistra 3, 50, e sinistra 4, meno, in, destra 3, in, ripeto, destra 3, 50, e destra 3, meno, in, sinistra 2, in, sinistra 2, in, destra 3, più, 3, più, corta, subito, sinistra 5, meno, tieni, per, stacca, chicane, per, destra 2, apre, 100, destra 6, in, sinistra 5, meno, per, sinistra 3, più, 3, ripeto, più, corta, per, sinistra 7, in, destra 6, per, destra 4, più, pela, in, sinistra 7, salta, ok,